E a Zappetti, a stora qui non ta via stella. È l'ora di Yuga. È l'ora d'imparare. Perché è l'ora di... Zabiantoni. Allora giochiamo insieme. Salute a tutti, a ringraziarvi di seguire noi in Anta Via Stella, felice di ritrovarvi come tutte le sere, poi insieme ai Cinarchesi. E stasera, mi pure ti chiama Marty McFly. On va faire retour vers le futur. Perché? Perché Mouna Yuga en qua squadra i signori Cinarchesi, Thomas, Pascal, Jean-Marc, salute. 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 J'ai dû rater quelque chose. Quali siete dunque? Alors, nous sommes une association de reproduction historique médiévale et nous mettons à travers des festivals. Pardon. Oui. Des festivals, je préfère. C'est mieux. Donc nous mettons en valeur le patrimoine corse, et notamment, surtout et principalement l'histoire médiévale de la Corse qui est si peu connue. Et nous avons raison. Di sicuro, è una storia ricca. Alors, ils sont dans le ton, eux aussi. Voilà. Oui. Perché portano di noi certi valori, tradizioni, musica, canti, riceviamo a squadra i Cetterini, Mido, Petru e Duguay-Clin. Duguay-Clin. Babbo chiamava così Duguay-Clin, ma si sa che Duguay-Clin era britone ed era giù con cabone. E qui di grande non capisco più. E poi lui sta zitto e muto, e di un mezzo, acqua in bocca, un parla mica. Petit handicap, 2 contre 3 alors. No, si mudrei. Ah bon? Ad Ayuga. Oui, mais... E io voglio salutare Messa Biantoname, Patrizia Gatacega. Salute. Faremo d'un altro mondo. Di sicuro. Sciabule. Strumenti. Gentes dames et damoiseaux, jouons ensemble. E tempo di yoga a raffica. Allora, abbiamo la prova di yoga a raffica. La yoga a raffica è semplice, ci le mette mani in tuo funzo. Ascoltate la domanda che il primo che ti ha risposto picchia in tuo funzo e rispondete. Non vi sbagliate mica così pigliate 20 punti. Prima domanda. Cerchiamo il primo successo di Luc Besson, una ciutera sott'acqua girato in parte in Balagna. Le film de Luc Besson sur la plongée, il a été tourné en partie en Balagne. On parle de... Le Grand Bleu. Le Grand Bleu, la chaussure blonde. Le Grand Bleu, risposta una. Le Grand Bleu che è stato girato in The Wolf di Galvi e a Punta Rivelata, una maggior parte di scene. E così 20 punti. Un'altra domanda, come si chiama il ballo tradizionale polinesiano popolarizzato dai All Blacks? Cette danse traditionnelle polynésienne popularisée par les Blacks, c'est le... Le Haka. Haka, risposta una. Haka. Sono sempre impressionanti quando gli unghie a giocare a rugby con il rituale, ballato e mugiato. E allora elli, la dubravano della tradizione di sicuro per i combatti, ma di noi facevano per i matrimoni, occasioni festive così, dunque è diventato proprio popolare. Cerchiamo... Allez, ascoltate bene, Mobulo che giocava in pasta e a tene ubane. Un meuble utilisé pour pétrir ou conserver le pain. Oui. Infine, Ameria. Ameria, mica Meria. No, Questa è la fara. Bon, si può trovare un pane a Meria, perché mica Meria. Risposta una. Meria Duiere, Laurent, e Meria Omeria, si divende di Rugioni. Un'altra domanda di Sarafica. In paese si trovano le città di Chennai, Madras, Pondichéry. Ma in che paese si trovano queste città? Chennai, Madras o Pondichéry? Semi in che paese? Pondichéry, c'est où? Pondichéry, Madras,
Chennai. Oui, c'est où? C'est dans un pays. Madras. C'est dans un pays. Quel pays? Non, Zapetimika. La Grèce. Pondichéry en Grèce. À Parchimica. Non, D'accord. non. L'île de Malte. Non plus. Non plus. C'est Espagne. mes montagnes. Hein. C'est mes assai montagne. C'était l'Inde, l'India. Oula, d'accord. L'Inde, Pondichéry, On est loin. le fameux comptoir. L'ultima domanda di Sarafica. Chi santo si prega per migliorare i rheumatismi? Quel saint est invoqué pour la guérison des rhumatismes? Rhumatismi. Rumadisimi o ramadisimi, didevo io. Santo Christophe. Cristofano, c'est piuttosto pas quelli che viaggiano, per Vittorio. Vittorio. No. Pancrazio, Bangrazio, Saint Pancras. Brancádio, Zambrancádio, Gunisciudo, Vestigiado, um Corsica, assai, o dove di maggio. E dunque questo santo era un giovanotto che si era convertito al cristianesimo, era un frigiano convertito al cristianesimo e se n'è andato in Roma all'epoca che erano tutti crocevissati, tombi e dunque è stato Don Banchello, palisato e tombo e infatti si imbugaglia, si brega i romadismi in memoria di sua purezza e di sua grande fede. Ecco. Ecco, eretta. Bon, a livello di punti, semi noi cinarchesi al secolo 0, però, e i cetterini siamo al secolo 60 punti con punti. Allez, giochiamo e continuiamo ancora a varia via. A varia via. Una domanda e tre possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda e voi Patrizia vi faccio tre proposte, riflettete appena e rispondete bene così pigliate 20 punti. Prima domanda. In due era l'emettore di radio RCI in 1980 quando era difesa in Corsica. D'où émettait Radio Corse Internationale en 80 alors qu'elle était interdite. Tra. L'isola d'Elba, a Gabraia o a Maddalena? A Maddalena. A Maddalena. Maddalena. Sapete in dove era RCI o no? No. No, e per questo allora che risposta un'amica questa qui, no. Ah. No. RCI era lì in Bastiglia, troppo lontano da Maddalena ma più vicino di l'isola d'Elba. Ecco, dunque era M. Piedri che animava questa radio e che dagli anni 80 trasmettia a Nanta a Corsica la sua emissione. Allez, tocca a noi, a varia via. In che disciplina sportiva l'americano Dick Fosbury ha portato una rivoluzione? Tra, ascoltate le proposte. Tra usalto in altezza, usalto in lunghezza o usalto in collasta? No, aspettate, io volevo sentire du Ghecla. Allora, Asa. Usalto in altezza. Le son hauteur. Spino. Le so... O famoso Fosbury. Fosbury, risposta buona. Bon, avete preso 20 punti a questa affare. Proemo. Che legume un deve manca per fare un tzatziki? Allora, o tzatziki si fa con o biwarone, o gugumero o o zellero. Quel légume est indispensable à la réalisation du tzatziki? Le poivron, le concombre ou le céleri? C'est quoi déjà la recette? Le tzatziki. Le concombre. Le concombre. Dunque, conoscete il tzatziki, sapete fare il tzatziki, risposta buona. E ciò che li chiamano i mezzè, dunque ce la mette o gagliardo, o gugumero e appena olio aglio e si mangia. Il tzatziki. Appena aglio in u se volete. L'ultima domanda. Siete pronti? Allora ascoltate. Come si chiama il tunnello di un treno in gara di Bastiglia? Tra Aduretta, Uvangu o Emilsari? Le regioni di Uvangu, perché no Uvangu? Proemo Uvangu. Uvangu, no.
Rizzori, no? No, Non plus, a Duretta. A Duretta, perché c'è una Duretta quadrata all'entrata di Udunello, che fa già 1400 metri, dunque l'hanno chiamato a Duretta. Allora, ne siamo a 40 punti per voi, bravi, 80 punti siete sempre in testa. E tempo ora di giocare a trappola. Sciapani tutto. Bon, a trappola, domande preparate dai nostri candidati, dunque se li rispondono bene pigliano 40 punti, se li si sbagliano, quello che ha scritto a domanda ripiglia 20 punti. Allora, cominciamo con voi, allora. Posto che per ora, 7 secondi. En même temps, siete che due. Allora... vabbè. Ma mi si pare che li conoscono, appena di storia. Allora, come si chiamava la cerimonia che nominava il signore più maggiore di un stato cinarchese? L'introduzione. No. L'introito. No, un'altra no. No, hanno detto no. No. Hanno detto che no. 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 Chi era la risposta? A Viduta. Voilà. Oui. C'erano tutti i capizzoni di famiglia, elli che nominavano tutti i signori a Viduta. A Viduta. Vabbè, mica semplice quantunque. Et si je peux me permettre, pour des gars du 13e, vous faites pas votre âge. Je ne sais pas à quoi vous marchez, mais ça tient. Bon, potremmo continuare. D'accordo, ci vuole rimettere in ordine un'espressione. Voilà, on cucù tutte queste parole, le mettete in ordine e normalmente ad avere un'espressione. Allora, amusetti vive. Noi andiamo a pigliarci un caffè, butteremo da qui una stundetta. Cette pause musicale vous est offerte gracieusement par le groupe Iceteri. Ditemi qualcosa, allez, che avete scritto? A Chievo fu un lavatura di natura. Come avete detto? A Chievo fu un lavatura di natura. A Chievo fu un lavatura di natura. Di natura, oui. Ci vale. Bon, alors, Lavadura. quand on le remet à l'endroit, ça donne a Chievo fu di natura un ciale lavatura. Sapete Lorenzo che legge non bastia? No. Se tu si gofu di natura, lampadi sotto una vittura. Bravo. Bon, quantunque tu hai 60 punti, ma i Ceterini sono sempre in testa con 100 punti. Allez, ci sciappiamo un capo, allez. Ecco, sciapacapo, da chi pigliassi un po' di punti, il primo indizio potete pigliare 60 punti quantunque, e poi dopo cacceremo 10 punti a ogni indizio e cerchiamo stasera mica una personalità, cerchiamo un loco. Ascoltate il primo indizio con Patrizia. Allora, sono nata di modo ufficiale in 1824, ma si può dire che sono sempre stata qui. A tal punto che si battiano già per me 500 anni prima di Cristo e basta. Prima di Gesù Cristo. Je suis né officiellement en 1824, mais on peut dire que j'existe depuis toujours. D'ailleurs, on s'est battu pour moi dès le 5e siècle avant Jésus-Christ. Cerchiamo un loco, hein. Se ti avete un'idea, potete fare una proposta. Non avete mica? Manco un'idea? No. Allora un altro indizio per 50 punti, ascoltate bene. Un'epoca di Meviglioli erano opposti a Paoli, ma non ha mica aspettato il 75 per essere un simbolo di resistenza all'invasore. Certains de mes enfants se sont opposés à Paoli, pourtant je n'ai pas attendu 1975 pour symboliser la résistance à l'envahisseur.
veramente che cerchiamo un loco. E quando ti ha risposto ti ha detto, c'est évident. No? Ancora? Allora un altro indizio, per 40 punti. In de me si lampa in mare o da Vignano e campano i prigionieri a porte aperte. Annanta certi merinadi, non c'è manco bisogno di costume di bagno. Un'idea. Alalia. Alalia. Aleria. Aleria. E io dico a radio, alleluia! Risposta buona! Ecco dunque Aleria di sicuro si conosce usido, bon, c'era usido greco all'Alia e poi dopo usido romano Aleria dal V secolo e dunque su posto era assai importante rispetto alla situazione di Punta l'Italia e sa comuna d'Aleria proprio ella è nata assai più tardi, nel 1824, mangiando appena nanta bioario muracciole, zuani, ecco, e dunque è all'odi nu. In 75 c'era questa informazione in Aleria, Edmond Simeoni a Gava d'Aleria, dunque è un simbolo di resistenza odinca diremmo, ecco dunque un rudione che si è sviluppato assai turistico in noi. E dunque ancora lei avete preso di nuovo un po' di punti. Bravi! E i nostri sapientoni stasera sono i cetterini con 150 punti, bravi! Allez, regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto ascoltato musica cuso alta oggi senza vilo amplificato regalato da un nostro partenario FNAC Ajaccio. L'altri sono da Lica con i prodotti nostrali di Gorsiga Gastronomia. Bon, finalement pour les cadeaux, on a décidé de les garder, hein, parce que bon, ça, vous ne sauriez pas quoi en faire au XIIIe siècle en même temps. Hein. Allez, voglio ringraziare i due squadre, il pubblico di stasera, Dino e ben intesa, messa bientona a me, Patrizia Catacega. Buonasera. Allez, da qui una stundetta, l'informazione non sta via, noi ci ritroveremo da qui a poco. Ciao. Allez, venite pure. Come è bella così. Ha fatto tutto,